Buongiorno a tutti per il nostro canale, io sono Pighet, oggi sono qua per introdurvi lo speciale di Halloween 2019, ebbene si Porci, in questo giorno di memoria dei nostri defunti e di tutto quel che può anche se lontanamente definire pauroso, io Pighet vi do il benvenuto sul mio canale per questo speciale diviso, come già annunciato su Facebook, non uno, non due, non tre, ben sei video, ben tre, tre di Team Fortress e tre di Overwatch sui rispettivi Halloween event, in più, per non farmi mancare nulla e per concedervi il meglio che potesse offrirvi, eccomi qua in questo settimo video pubblicato bene alla mezzanotte del 31, con un mio testo poetico dal titolo Halloween, un testo che ho scritto parecchio tempo fa e dal contenuto abbastanza core che secondo me ci sta a pennello con questo evento, potrebbe essere questo, sappiate che ogni video sarà pubblicato dalle 8 del mattino, con intervalli di tre ore per tutta la giornata e dovremo finire come preventivato alle 11 di questa sera, di conseguenza mi raccomando, pisciatina fatta e popcorna la mano perché ne vedremo delle belle stare insieme tutta questa giornata, anche se in maniera più o meno telematica dal momento che i video studio registrati veramente prima di questo evento, dal momento che purtroppo YouTube avendo cambiato le regole impedisce a quello che hanno meno 1000 iscritti con me di fare live con strumenti diversi che non sono i pc, mi sono dovuto arrangiare, spero comunque che possiate gradire, spero comunque vi possiate divertire, state con me porci, fatemi sapere la volta e mi raccomando, godetevi con me questo giorno, di Halloween e di paura e per il resto, statemi bene, like, commenti e sharing, sapete come fai, bingar, bingar, girti e buona la descrizione del video, se non siete iscritti con su YouTube, iscrivetevi e mi raccomando, cercate di non farlo là sotto troppo presto, eh! Agoni Coste di costole rotte Spiagge di carni macilente Oceani di fluidi roventi E agonia Angeli dalle ali spezzate Abbandonate tra sterpi di miti disossati E agonia Foresta di pianti sconsolati Dei cannibali sociali E agonia Nelle grotte delle orge corrotte Avidità Brutalità Perbenità Cupolamento E vento funesto Freddo silenzio Nella luce del tempio Fulgi dei lacrime Di cera di una candela E agonia Coro dei figli dell'uomo Triti in un mondo distorto E agonia Il lacrimare Di madre Gaia Soffocata dalla social cecità E agonia L'urlo Del sole al Signore Di Chiara Non sanno Quel che fanno